Da Salvatore Calleri, grandi film e musica in 432 Hz. La Salvatore Calleri, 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. tua sorella. Io però da grande voglio diventare una donna importante, con un lavoro importante e con il mondo ai miei piedi. Ma dove hai sentito queste cose? Beh, al cinema una signora diceva così. Hai ragione, tu sarai una donna importante e avrai il rispetto di tutto il mondo. Cantami un'altra canzone. Ora non posso, devo andare al lavoro. Pure oggi che è la mia festa. Vedi, Nancy, tu lo sai che io ti voglio bene, ma un uomo non deve mai mancare ai propri doveri, neanche per una donna importante come te. Non posso fare tanti, questo lo capisci, non è vero? Sì, papà. Signorina, scusi, posso provare anch'io? Sì, certo. Bravo. Grazie. Bene, bravissimo. Arrivederci, bambino. Papà, non hai preso i confetti. Me li dai stasera, sono in ritardo. Nancy, vieni a giocare con noi. Ora non posso, ho da fare. senti che ti preoccupi. Sono venuto per rinfrescarmi un po' e per dirti che sei bellissima. Tony? Addolorata? Dove siete? Tua sorella è appena uscita dal bagno. Prego. S'accomo. mezz'all becki. Mezza. S'accomo. S'accomo. Di stai. Tua sorella è lì. Donatella Oggi sono solo La va bene È il mio tavolo preferito Ciacomo Paghi Papà Papà No Papà che cosa ti hanno fatto? Don't you Papà Rispondimi Ti prego Chiamate un prete No Papà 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 per favore Non morire No Papà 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 No E' meglio che ti curi quella mano Ma che mano Dimentica quello che è successo e va a casa, ok? Non avevo mai sbagliato, mai E loro lo sanno, sta tranquillo, sei in una botte di fonte Io non ho mai sbagliato, capisci? Mi hanno pagato tanto per questo Già, qui sono i morti, conta Lo so, lo so Cosa ci posso fare se è andata così in merda? Ora che succede? Ti chiamerà Charlie Eh, se che mi chiami Sean Eh Se passi dalle mie parti, telefonami che beviamo qualcosa Contaci, amico Che ti credevi, stronzo? Che ti credevi, stronzo? Eh Non hanno mai sbagliato Quell'uomo è nato vincente Ti sei preso in giro da solo, Charlie Hai detto un mucchio di stronzate Ti sei fatto fregare come il fesso che sei Eh, quelli stanno giocando grosso Non doveva sbagliare Eh, bellocchio Se voglio che tu dica qualcosa ai miei uomini Te lo faccio sapere Chiudi quello a bocca Charlie, sistemola tu quell'irlandese Perché non andiamo a trovare la terra? Per dirgli che cosa? Per dirgli quanto siamo dispiaciuti E per fargli credere che non siamo stati noi a organizzare fuoco artificiale Sentirebbe puzza di imbroglio anche al telefono Mi occupo io di quello stronzo di irlandese Eh? Muoviti più rapido Su con le braccia Sotto, sotto, sotto Sinistro Chiudi l'all'angolo Oh, e sei pesante Forza, dai, muoviti Sei lento, lento Troppo lento Devi fare ginnastica Ehi, Vincent Piega quelle ginocchi Ciao, Corallo, novità? Colpisci Colpisci Morto qualcuno? C'è sempre qualcuno che muore Qualcuno che conosci? Lo conoscevi anche tu, Eddie Custer Una volta si allenava qui E com'è morto? Una sparatoria E con lui è morto anche un cameriere italiano Non so chi sia, ma lascia moglie e una figlia Che ha visto tutto Ah, sì? Un giorno qualcuno decide che si deve premere il grilletto e sei fatto Questa volta doveva toccare a Frank la tela E invece hanno preso due poveracci Sean Eh? Hai fatto una brutta faccia quando l'hai saputa Ne sai niente? No, niente Ti spoglio o te ne vai? In effetti hai una brutta cera Che hai fatto alla mano? Forse è meglio se vado a riposarmi un po' Sì, buona idea Hai lavorato troppo ultimamente Va a buttarti sul letto Ciao Sean Spero di rivederti presto, ragazzo Sì Mi piace quell'irlandese Ma oggi secondo me era un po' strano Già, è vero Se n'è andato via come se avesse la morta le calcane C'è qualcosa che non mi guada Vado a fare un giro E così passo anche a salutare Frank Bravo, e salutalo anche da parte mia Forza, Giorgio Su, po' quel montante Avanti Come sei lento oggi Vai con il giro Caro, caro Ti voglio bene Ti voglio bene, mi manchi tantissimo Mi senti, vero? Si sta bene lì Deve essere bellissimo Il paradiso Papà Qui è tutto ingiusto E io sto tanto male Che cos'è quella faccia? Niente Chi c'è che non va? Stress Sicuro? Vuoi che ne parliamo? Devo andare via da New York Solo per un po' Un po' quanto? Non lo so, ma non per molto Ti sei ficcato in qualche pasticcio? Dipende dai punti di vista Arrivo, zia Anna Chi è lei? Sono Vincent... Vincent Dominici La veglia funebre è finita Lei era amico di mio padre Lo conoscevo Mi fai entrare? Prego Io non l'ho mai vista prima Chi è, Nancy? Un uomo che conosceva papà Mi chiamo Vincent Dominici Mi perdoni se sono venuto a disturbarla a quest'ora Ma dovevo farlo Io sono un amico di Francesco La Tella Mi ha pregato lui di venire qui E di comunicarle tutto il suo dolore Per la morte di suo marito E le sue più sentite condoglianze Perché suo marito gli ha salvato la vita Papà è morto per colpa sua È stato un incidente È per questo motivo che Francesco si sente Diciamo Si sente in debito con voi E i debiti si pagano sempre Ci sono dolori che non si possono cancellare E debiti che non possono essere pagati Si accomodi Eh già Questo fa parte della tragedia Ma quando Quando capitano queste disgrazie Quelle che rimangono Devono avere cura di sé Ecco perché Don Francesco Vuole prendersi cura di voi E dell'educazione della bambina Cura di noi E come? Tanto per cominciare Le manda queste signora Menzi Che cosa fai? Grazie tante Ma noi non abbiamo bisogno di niente Riusciremo a cavarcela anche da sole Tenga Scusate Permette signora Ti chiami Nancy vero? Ok E stammi a sentire adesso Solo un minuto Se in futuro ci fosse il minimo problema Una minima difficoltà Voglio che mi chiami in qualsiasi momento Cerca mia La palestra Dominici È facile da trovare La conoscono tutti a Brooklyn Qualche volta si ha bisogno di un amico E se questo succedesse a voi Io ci sarò Non dimenticarlo Me lo prometti E se stai E se stai E se stai E se stai No, no, no Buongiorno, Vincent Buongiorno, Frank Vengo da casa per tinaggio, non vogliono soldi Poggialo qua Lo vuoi un caffè? No, grazie, Frank Prendetelo con un poco di latte Non ne ho voglia, grazie La ragazzina è forte come una roccia Ha un grande senso dell'onore, dovevi vederla Invece la madre si è chiusa nel suo dolore Che potevo fare? A una abbiamo portato via il padre E all'altra il marito Non voglio che ci sono persone infelici perché io sono vivo Che cosa dovevo fare, dimmelo Quello che so che ci dobbiamo occupare di loro E poi c'è un altro problema E sarà meglio dirtelo Dirtelo subito Nell'ultima riunione dei boss Mi sono preso l'incarico di chiudere la bocca di Albert Kinney per sempre È stato lui È stato lui che ha ordinato la tua morte È molto probabile Il fatto è che non volevo accettare lo stesso A me non mi piace questo genere di cose Soprattutto poi ora che Kinney ci sta morendo di cancro alla gola Però tappargli la bocca per sempre è quasi un atto di autodifesa Quell'uomo ha delle idee pericolose e se le mette in atto siamo rovinati Non possiamo correre questo rischio A te ha cercato di ucciderti Frank Prima che ci riprovi allora Con il tuo permesso saprei già a chi dare il lavoro A chi? Al ragazzo irlandese che ti ha mancato Quello è un uomo di Kinney Sì Ora ha bisogno di protezione Ti diverte la cosa? Sì Ok Ciao Ciao Sembra che lo fai apposta Sì, sì Appena io ritorno a casa tu decidi subito di uscire, è vero? Ogni giorno Non puoi stare un po' con me? Abbiamo orari diversi mio caro Tutto qui Qualche volta torna a casa prima la mamma Sì ma tu a casa non ci stai proprio mai, sì sì Per passare la notte da sola a guardare la tv? Senti Non andare via adesso Io non esco, ok? Riparliamone domani Ho un appuntamento oggi Ma non te ne andare, che ne è di questa famiglia? Che ne è della nostra famiglia? Che cazzo di moglie ho sposato io La figlia di Albert Chinnici Non te lo dimenticare Mai Papà Sei stato con me tutta la notte, lo sai? Perché quando dormo faccio sempre lo stesso sogno? Ogni volta sempre lo stesso Hai preso tu il vestito della comunione? Sì Sta qui? Perché? Perché non si può tenere così E ho pensato di lavarlo appena le visite per le condoglianze saranno finite No Rimettilo dov'era Non voglio che lo lavi Nancy Papà ha lasciato il suo sangue qui sopra Ma che cosa vuoi dire? Che non voglio scordarmi di niente Voglio ricordare Neanche il velo Neanche questo posso lavare No, te l'ho detto Neanche il velo Lo terrò io Non dobbiamo dimenticare mai papà Ma certo che no, tesoro Nessuno può dimenticare un uomo come lui Figuriamoci noi Ma il vestito Eh? Il velo Eh? Perché? Per quale ragione? Vuoi continuare a piangere? In questo velo c'è l'ultimo respiro di mio padre Mentre moriva Io lo stavo abbracciando Così La sua testa era qui Tra le mie braccia E il velo gli copriva il viso Piccola mia quanto l'amavi Dio solo sa quanto bene gli hai voluto È vero mamma L'amavo molto Voglio ricordarmi di lui per sempre E voglio vendicarlo E poi Ci fu come un miracolo Ti ricordi? Un colibri Si posò proprio sulla tua mano Che sciocca sono Vero? Come puoi ricordare? Eri solo un bambino Maledetta droga Sì Sedi Buono Ciao Eh Uomo o donna? Uomo Ok Che sono questi misteri? Sì Sì sono sono Ti devo fare una proposta Sentiamo Sì Sì mi piacerebbe certo Certo Per di solito? Sì Allora la vive di nuovo Forse c'è stato un cambiamento nei piani Chi era prima? Uno che ha bisogno di un favore Che tipo di favore? Vedi io avrei dovuto uccidere un tizio E invece l'ho mancato Ora per far quadrare le cose Me ne lasceranno uccidere un altro È molto simpatico da parte loro Tu sei matto Sì A noi matti Salute Me ne lasceranno uccidere Ah Già Ci vediamo Ok Ok Taxi Taxi Allora la vive di nuovo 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 Grazie, grazie signore e signori e benvenuti al Victor Club Oh gente, là c'è Sandy, che ti succede? Non sei mai stato così elegante? E là c'è sua moglie Mi scusi, credevo che lei fosse una donna Oh guardate, sta entrando un mio carissimo amico al Belchimici Dopo vengo a stringerti la mano, volando Ehi, ma c'è anche Danny Lavanna Danny, sei in forma perfetta come sempre Come si fa a resistere? Oh, ehi, ti sei messo la cravata Ragazzi, a me, prendetela e buttatela fuori Ora vado là e lo appendo come un salave Fermi, fermi E ora signori, la stella della serata, Sally Grace More than the greatest love of the world And now this is the love I'll give to you alone Fa sempre piacere vederti Ho tentato di uccidere il mio vecchio amico Frank Vadella Sì, l'ho letto da qualche parte Il killer l'ha mancato per un pelo, dico Anche il vecchio Vadella si sta avvicinando a un traguardo come me Capisci quello che dico, vero? Io non ci sento, sai, sto diventando sordo Ecco perché sono ancora vivo Perché hai capito come si vive? Vado ad occuparmi dei miei affari Dammi qua, dammi qua, impedito Metti via quei soldi e sparisci a svelta Ehi Vincent, partana Sì? Ok, ora te lo mando Grazie Venga male quella negretta, eh Invitala qui E dalle uno di questi No one else would love you more Toma le tigliero Ok E' molto bello, vero? Quasi come te Guarda Qui c'era un altro Identico a quello che ti ho già dato Così potrai farci degli orecchini Me li farò, non dubiti Ma se ti lasci toccare ancora una volta da quest'idioto di mio genero Come so che ti ho fatto Io te li strappo quegli orecchini Insieme alle orecchie Così poi te li potrai appendere alle tette E' trupido occhio Va diritto a casa E chiedi perdono in ginocchio a mia figlia Sei disposta a concedertelo Tu Ehi Eh Che? Eh Ballate, ballate Giù Ora mangiamo Sto volendo di fame A domani A domani A domani Siete Grazie a tutti. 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 No, no, non piangere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, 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 no. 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 Ok, non piangere, piccola Vengo subito lì Arrivo Non fatelo cadere Eh, dici bene tu Pesa un accidente Che sarà mai Piana per le scale Sì, sì Ok, ora basta E dimentichiamocela questa giornata Cosa diremo a mia sorella? Beh, incidenti di macchina a New York ne capitano tanti E che ne sarà di mia figlia? No Guarda a mia papà Sì, sì Sì, sì Vieni, Frank ci sta aspettando Avanti Don Francesco Latella, Sean McGuinness Salve, Sean È un onore per me incontrarla Siediti, grazie Gli ho detto quello che hai deciso per lui e lui ha accettato A cominciare da oggi lavorerà per noi Benvenuto a bordo Grazie No, grazie a te, figliolo Quello che hai fatto è stato una specie di capolavoro Beh Bisogna ringraziare anche Victor Partana Ha rischiato molto chiamando È stato leale Spero che lo sia anche tu Ci può scommettere la mia vita Sean, vuoi farmi un piacere? Signore Dì che mi preparino la limusine Subito, signore Tu vieni via con me, cominci subito, ok? Grazie Irlandese, eh? Com'è finita? La moglie di Toni Croce sa che suo marito è morto in uno scontro automobilistico Ufficialmente un incidente I funerali sono domani C'è qualcos'altro? Sì, Frank C'è la ragazzina che mi preoccupa Dicevi che potrebbe parlare? Oh, no, no, questo no È solo che Sembra come divisa in due Sai, un giorno vede il padre morire E quattro giorni dopo vede lo zio che cerca di violentare la madre E gli spara È come se È come se quella bambina avesse la febbre addosso E si può capire, no? Eh? Che dobbiamo fare secondo te? Mandarle in Sicilia Ecco cosa dovremmo fare Questo paese ormai è pericoloso per loro Mandarle là Forse hai ragione Abbiamo una villa in Sicilia vicino a Noto E ci sono degli amici che si occuperanno di loro Ciao, Sandra È sempre un piacere venerdì Anche per me Ma dove trovi al mondo un uomo con una moglie così bella? Ancora oggi cerca di salvarmi queste ultime quattro capelle Se non ci fossi a prendermi cura di te giorno e notte Come faresti? Andiamo Ehi papà Io non vengo con te I funerali in Arco e soprattutto i funerali di un uomo come Albert Chinnici Non sono proprio cosa per te, figliolo Aspetta Che cosa vuoi dire? Che sono troppo debole per difendere? Vuol dire soltanto che sei troppo giovane per correre certi rischi Quanto starei via? Un'ora o due Piuttosto, dov'è Junior? A scuola Chi lo riporta a casa? Galante e colorimo, come sempre Doris è con loro Va bene La corona? La migliore che c'era in città E le parole sulla fascia? Come volevi tu? Al nostro indimenticabile amico In lettere d'oro? Chiare e splendenti Bene Andiamo a dare l'ultimo saluto al nostro indimenticabile amico Albert C'è un'ultima saluto al nostro indimenticabile amico Albert Chinnici Ma ora, senza di lui non ha più senso restare qui. E sono contenta di andarmene. È finito un sogno. Il nostro sogno. Addio America. Benvenuto in Sicilia. Io sono Antonio Bezzi. Sarò io a provvedere a ogni vostro bisogno della nuova casa. Grazie. Prego, venite. Grazie. Grazie. Com'è bello. Il signor Latalla è cresciuto qui? No, no, su, vaga. Faceva il contadino in questa campagna. E Don Francesco ha comprato la villa neanche tre anni fa. Ah! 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 Vieni, mamma! Vieni, ti vatti a bere l'occasione? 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 Ti vatti a bere l'occasione? Vieni, ti dispetti, eh? Vieni, ti vatti a bere l'occasione? Non voglio dimenticarla Io non ci ritornerò mai laggiù, amore È questa la terra mia Qui ho incontrato tuo padre Questo è il posto dove siamo nati Tutte e due, capisci? Voi? Ma io sono nata a New York Lo so, per te è diverso Tu non puoi sentire quello che sento io Questo mare, il calore di questo sole Sei nata sotto un altro cielo A te appartiene il futuro, il mondo moderno Per me ormai... Ma non devi dire così, mamma Tu sei ancora giovane Mamma Io ho smesso di essere giovane otto anni fa Buongiorno Buongiorno Oggi Don Antonio vuole portarci alla spiaggia Andiamo Tu vai, vai Dai, mamma No Mamma Zitta Va bene Promettimi una cosa, però Quando Vincent Domenici verrà qui dall'America a riprenderci E se verrà vedremo Ma adesso non passare la tua vita ad aspettare quel giorno Vivi Si Vai, vai La so alzata, signora Se ha mento No Pronto? Si? Edoardo, povero figlio mio. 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 Se fosse Vincent mi avrebbe avvertito, non credo. Davvero non lo sai chi è questo americano? Come si chiama? Non lo so. E poi cosa te ne importa? Tanto non eri mica fidanzata in America, no? Alfredo, avevo solo undici anni. E in Italia non ci hai ancora pensato? A che cosa? A fidanzarti con qualcuno di qui. Io non sono innamorata di nessuno. Perché dovrei fidanzarmi? Beh, perché? Perché ci sono tanti bei ragazzi a noto. Questo lo so. E allora? Senti, i bei ragazzi sono dappertutto, ma non è sufficiente per fidanzarsi. Ci sono dei giovani qui che ti amerebbero per sempre, che darebbero la vita per te. E uno di loro, lo sai, sono proprio io. Alfredo, io non mi sposerò mai. E se lo farò sarà solo in America. Perché? Perché io sono americana. Allora perché resti in Sicilia? Perché devo restarci. Ah, solo per questo. E poi perché ci sono persone meravigliose qui, come Don Antonio, come te. Lo so, non riuscirei mai a vedermi come ti vedo io. Però ti sono stato fedele compagno di scuola per sei anni. Come un cavaliere nelle crociate. Non avrei potuto essere diverso. Alfredo, tu sei l'amico migliore che ho. Ma quando ci si innamora davvero e ci si unisce per poi sposarsi, bisogna farlo con qualcuno. Deve essere magico. Lui tutto per me e così io per lui. Solo così è giusto. Lo capisci? Senti, visto che domani è andata all'aeroporto a prendere quell'americano... Sì, l'americano. Nessuno, fare così. Fammi parlare. Niente da fare. Quando lo sai mi devi dire come si chiama. No. Che cosa ti costa? Uffa! No. Allora non è vero che sei amico mio. Ti ho detto di no. Quando fai così ti strozzerei. No. Don Antonio Persi. Lei deve essere l'irlandese. Donna Tella mi ha incaricato di occuparmi di lei. Benvenuto in Sicilio. Grazie. Venga. Allora stiamo aspettando qualcuno. Alfredo sta aspettando che lei gli dica dove vuole andare. Lo dica lei a me. E qui è l'ospite che comanda. È Frank che l'ha mandata qui come ospite. Mi sono permesso di farle riservare una suite all'hotel delle Palme. A Catena. E le ho fatto anche preparare una stanza a casa mia. Alla villa. Decida lei. Io deciderei per l'hotel. Se a lei non dispiace. No. Andi là sul serio. Perché dovrebbe dispiacermi? Glielo ho proposto io. Alfredo. Ciao. Sono arrivato sano e salvo. Sean. Sandra non è ancora riuscita a dormire da quanto ha pianto. La gioca ci ha ammazzato un figlio. Un figlio. Per la famiglia la gioca è un capitolo chiuso, chiaro? Non permetterò mai che parta dalle mie basi. Sta tranquillo, sistemerò tutto. Bene. Ma tu cerca di fare attenzione. Non sai della fortuna degli irlandesi. Io ne ho molta. Aspetta a dirmelo quando ritorni, ok? Io sono... Sono disposto a tutto per sapere chi è quel figlio di puttana che infila quella porcheria di droga nei dolci che vengono da lì. E quando lo scopri, fallo fuori. Ok. Ho visto Persico. Sì, vedi lì tutti. Prima di prendere una decisione. E non fidarti di nessuno. Me ne andrò solo quando sarà tutto sistemato. Bene. Era quello che volevo sentirti dire. Ciao. Ciao. Ok. Allora. Attento, sir! Allora. Sì, sì! E' ancora caldo Ho parlato con lui neanche uno da fa Se chiamava, se chiamava, tu le mi chiquin L'eroina arriva in America dentro le confezioni di dolci di marzapane Che idea, eh? Nella pasta di mandorle Quei dolci vengono dal suo paese E il mondo è piccolo Anche troppo piccolo Quest'uomo era il mio contatto con New York Avrebbe dovuto aiutarmi a risolvere il mistero È per questo che sono qui in Sicilia L'avevo capito Se c'è ancora posto per me in villa Vorrei venirci domani È un piacere E poi devo anche portare dei saluti da parte di Dominici Tranquillo Tranquillo Grazie a tutti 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 Scusi Chi è lei? Un amico E viene dall'America? Sì L'ha mandato Don Antonio Accompagnalo dentro, Alfredo Che meraviglia Mamma Alfredo Pensavo che fosse mia madre Stavo quasi È lui l'americano Vincent Domenici mi ha chiesto di venire qui e di portare i suoi saluti Mi chiamo Sean McGuinness Nancy Pertinace Felice di conoscerti, Nancy Anch'io Insomma, è bello avere ospiti Ah, mamma Lui Lui È un americano Un amico di Vincent Lo so America Tinta e fetusa Ah, grazie Capisci il siciliano? Oh, sì No Scusi per mia madre È stanca Mi dispiace Forse sono di troppo qui No, no, ha fatto Faccia come se fosse a casa sua Venga Ci diamo dal tuo? Certo Attento Grazie Vincent Non ci aveva avvertito del tuo arrivo È stata una decisione improvvisa E com'è New York ora? Affollata, rumorosa, rozza È bella Già Ti manca? Gli alberi a Central Park Le foglie che diventano rosse a settembre Ti capisco Anche a me mancherebbe Ah, però Quando da bambina correvo tra i cespugli A un certo punto mi fermavo senza fiato Guardavo il cielo e pensavo che Dio avesse creato tutto per me Soltanto per me Come un quadro Poi mi rimettevo a correre C'erano altri bambini che giocavano a pallone, a baseball E delle coppie Che si abbracciavano? Non si accorgevano neanche di me Avevano altro a cui pensare Io non sapevo cosa facevano, ero piccola Magari lo erano anche loro Vorrei tanto rivedere New York Allora un giorno capiterà A te e a tua madre Come mai Perché è venuto in Sicilia? Per portare i saluti di Vincent Solo per questo? E per affari E quanto starà? Mamma Spero che sia una visita breve Anch'io Nancy, perché non lasci questo signore ai suoi affari? Ti piaceribbe vedere un po' di Sicilia mentre sei qui? Sì, magari È molto antica, è molto bella Sarà un piacere Che cosa ti posso dire ancora? Ah sì Lo sapevi che l'impero romano si è costruito sul sale? Straordinario Ma anche gli inglesi sono stati in gamba L'impero britannico si è costruito sullo zucchero E che mi dici dell'America? L'America? L'America è l'America per il tabacco Il tabacco E i blue jeans Blue jeans E automobili Automobili E i film I film E la televisione E poi Il rock'n'roll La musica I negri Gli italiani Gli irlandesi L'America è tutto La gente del mondo L'ha resa così bella Il rock'n'roll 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 Grazie a tutti. Papà, allora quello che pensavo è vero. L'amore può nascere anche così. Si può incontrare un uomo e innamorarsene subito. È così bello. Ero sicura che sarebbe stato... magico. Io non lo conoscevo nemmeno. Ma guardandolo negli occhi mi sono vista dentro e ho sentito... di conoscerlo da sempre. Ed è spuntato il sole. Tremavo, sai? Avevo il cuore in gola. Non sono mai stata così felice. Io so che ti piacerebbe, papà. E cosa ti ha detto? Nancy è stata molto carina con me, invece la madre mi è stata ostile. Credo che non mi sopporti, forse lei sa. Impossibile. Sei solo? Sì, sono solo. Forse è perché vengo dall'America, ma la madre... mi è sembrata molto protettiva con lei. Cosa? Mi è sembrata protettiva con lei. Eh, e allora? Nancy mi ha chiesto di vederci e... si è offerta di farmi conoscere la Sicilia. Cosa? Sì, è così dolce. Quella ragazza è esageratamente bella. Tommy! Oh, Tommy! E fa a me un piacere. Non le voglio più sentire queste cose, ragazzo. Hai portato i miei saluti? Sì, certo. Allora basta così. Basta per chi? Per tutte e due. Ricorda che sei lì per lavorare. Se è necessario, ritornatene in albergo. Non la devi vedere più, lo sai, questo. Va bene. Ci siamo capiti, eh? Ho detto va bene, Dom. Ciao. Hai ragione. È proprio un lavoro artigianale. Come una volta. Ah, le presento Vito Vitanza, mio figlioccio. E siccome che non ha avuto figli, lui è anche il mio unico erede. Sio McGuinness. Felice di conoscere. Felice anch'io, Vito. È andato lui a controllare i magazzini di Don Meme Scalise, che si occupa della spedizione dei dolci in America. Ma non ha trovato niente. Niente, niente di niente. Mi piace la tua sicurezza, ragazzo. Ok, tu continua a tenere gli occhi aperti. Ho come l'impressione che... È solo un'impressione, eh? Che qualcuno stia cercando di farvi fessi tutte e due. E sembra che lo stia facendo benissimo. E chi? Le persone che lavorano con noi ci lavorano da sempre. Noi li conosciamo molto bene. E ovviamente vi fidate di tutti qui. Completamente. Però, beato lei. Come si chiama in dialetto questo? Umuloni. Umuloni? Carino. Peccato che io non ci riesca. Non mi fido mai. Vito, è stato un piacere. Piacere mio. Fantastico. Dicevano che l'eroina sarebbe arrivata in piccola confezione. Cosa può inventarsi la mente umana quando ce n'è bisogno? È veramente magnifico trattare con dei gentiluomini. Signori miei. Noi insieme diventeremo... miliardari. Oggi è uscito senza neanche salutarmi. Perché? Forse aveva da fare. Ma che cosa sta cercando? Quello che cerca lui io l'ho già trovato. Che cos'è? Dimmelo, Alfredo. L'ho visto con i miei occhi. Nei magazzini, chi mette la droga dentro i dolci di marzapane è Vito. Il figlioccio di Don Antonio? Con i miei occhi l'ho visto mentre rimetteva a posto la macchina. Ecco perché Sean è venuto in Sicilia. Che cosa devo fare? Lo dico a Don Antonio o mi tappo la bocca? Ma devo decidere io? Certo. Che può farlo meglio di te? Tu sai come si prendono certe decisioni. E sai se una cosa va detta o dimenticata. Per me non si deve dimenticare niente. Niente. Certo. Ecco perché se fai diventato la buccanola. Per me non si può fare. Certo. Ecco perché ho trovato un'occurità. Perché ho trovato un'occurità. E sai se una cosa va detta o dimenticare. E sai se un'occurità in cui verrà un'occurità. E sai se un'occurità. Partie di marzo e un'occurità, e sai se un'occurità. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda qui. Ecco come fregano gli americani. E con la benedizione di Don Vito. Giù. No, aspetta un minuto, non ti agitare. Tu hai parlato di baratto, ma a me suona come ricatto. Perché? Io non so perché l'americano è qui in Sicilia, ma se è venuto per l'esportazione di dolci ho delle informazioni importanti per lui, se ho capito lo scopo della sua visita. Da dove viene tanta sicurezza? Ti potresti sbagliare. Sean passa tutto il giorno con Antonio Persico e Persico esporta i dolci. E' il baratto? Conosco il nome della persona che state cercando. Se lo dico a Sean, torno in America. Tu cominci a dirglielo. Lui sta lì? No, mi evita come la peste. Va bene, vorrei dire che gli dirò di parlarti. Un abbraccio da parte di Vincent. A te e a tua magia. Aspetta un minuto. Passamelo allora. Ciao, bambina. Quando vieni a prendermi? Presto. Quando? Sta tranquilla, vero? Molto presto. E' stato un bello scambio, eh? E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. E' stato un bello scambio, è stato un bello scambio. Grazie. Mamma, mi ha visto, vero? Chi ti ha visto? Niente, dicevo la figlia di Mimi Scalise. La figlia di Mimi Scalise La figlia di Mimi Scalise Ti stavo aspettando. Sei sempre così sicura di te? Ti dà fastidio? Mamma, niente di te mi dà fastidio. Ti hai chiamato Don Latella? Sì, certo, ma non potevi parlarne direttamente con me. Dal momento che mi evitavi non l'avrei mai fatto. Perché? Hai voglia di qualcosa di fresco? Sì. Arpetti! Oli a piacere! Arpascate! C'è il corpo! Arpascate! Arpiscate! Arpiscate! Saluto a Bussia, come nasce? Due granite e di limone. Io amo l'America più di qualsiasi cosa al mondo. Ma sono anche siciliana. Ed è la mia parte siciliana che mi ha impedito di venirti a cercare. Anche se avevo una cosa importante da dirti. Ora però me la dici, eh? Grazie. Ciao. Amore. Scade la bocca! Mi affatto! Amore a piacere! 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 Ti piace? Accidenti se mi piace. Dio quanto sei bella. Scusami. Sono felice che tu lo pensi. Piuttosto, qual è questa cosa importante che dovevi dirmi? Tanto non riguarda noi due, sta tranquillo. Riguarda il motivo per cui sei venuto in Sicilia. È Vito Vitanza, il figlioccio di Don Antonio Persico. Nezzi. È lui che spedisce l'eroina. Sta zitta. Sei sicura di quello che dici? Sì, non ho alcun dubbio. Il tuo gioco è molto pericoloso, lo sai? Solo il mio? Cosa c'è lassù? Non lo so. Non ci sono mai stata. Andiamo a vedere. Sì. Ti stai innamorando di me? No. Ma perché? Che problema c'è? Anch'io mi sto innamorando di te. Nancy. Sei solo. Tu non sai quello che stai dicendo. Invece sì, lo so perfettamente. hai paura di me? No. Neanch'io ho paura di te. Non si tratta di paura. È bello essere innamorati. Lo so. Non mi era mai successo prima. L'ho detto a mio padre. Mio padre è morto. È stato otto anni fa a New York. Ma io gli parlo sempre. La notte. Gli racconto sempre tutto. E gli ho detto che sono innamorata di te. Non sono l'uomo per te. Mi devi dimenticare. Ok? Ma perché? Sei sposato? No. No. So solo che non è possibile. Non è possibile. Oh mio Dio. Nancy! Ma non ti vergogni. Sfacciata. Vieni qui. Vieni qui Dio te. Vai. Nancy! Bambi. Bambi! Tampa! Mama! Mbaba! lindo. E Nish. Bambi! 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 No! Adri! No! Bambi! Tu sei un bravo figliolo Tu non dimentichi È vero È una cosa che apprezzo La gente ormai non viene più al cimitero Insomma io quando avevo la tua età Vedi i fiori qui? Sì Frank, molto pochi Sai al mio paese si osserva farlo nei pomeriggi liberi Che cosa? Portare fiori? Altri tempi Mio padre e mia madre sono seppelliti in Sicilia Vieni qua Franco, vieni qua Mi sembra ancora di sentirlo Mio padre aveva una voce dolcissima Gli volevi molto bene? Sì E no Il mio non ha fatto in tempo a conoscerlo I figli non vogliono mai veramente bene il loro padre No, per lo meno Non tanto quanto le figlie Per esempio Nancy è per me quasi come una figlia E so che per lei è come se io fossi il suo vero padre Nessuno deve più farla del male Nessuno Non succederà Frank Sei sicuro? Sì Ti credo Sean I morti lungo da mio figlio Ci costringono a ricordare sempre le nostre responsabilità E quando i morti ci condannano Non è possibile dimenticarli Tu non dovrai più rivedere Nancy Mai più Se senti il desiderio di farlo Ricorda che hai ucciso suo padre Se vuoi Non la farò ritornare in America No Frank È troppo importante per lei Tu ormai sei tutto quello che ha Penso però che vivrete a New York E che dovrete vivere tutte e due Nella stessa città Come due perfetti ashami Eh? Ce la farai? Non lo so Frank Onestamente non lo so Ma ti prometto che farò di tutto Beh andiamo adesso I cimiteri mi fanno venire i prividi Non lo so Ciao Ciao Tu devi essere Junior Sì infatti Il figlio di Nearco è il nipote di Frank Ladella Come dire il principe è l'eutato Comunque qui intorno sono praticamente l'unico ragazzo Stiamo aspettando una persona dall'Italia Che si chiama Nancy Pertinace Non è che per caso sei tu quella Nancy Tu cosa dici? Che qualcuno avrebbe dovuto dirmi che eri così carina Almeno mi sarei preparato Vieni qui Sai giocare a tennis? Non credo non ci ho mai provato Dammi un mese di tempo e te lo insegno io Diventeremo una coppia di prima classe Ma vedremo E tu sai giocare a 3-7? No Non so nemmeno che cos'è E' un gioco che si fa con le carte Dobbiamo solo trovare altri due che giochino con noi E poi distruggiamo Ok Che bello averti qui con noi Nancy Grazie mamma santa Sono così felice di rivederti Tu devi essere Doris Ciao Ho sempre desiderato avere una sorella E un fratello Volevo tanto un fratello maggiore come te Adesso ce l'hai Siamo diventati grandi tutti e due Dove è Frank? E' nello studio E so che vuole vedere Nancy da solo E' di là No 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 Nancy Lascia di guardare bambina C'è il sole della Sicilia nei tuoi occhi Ora si Non stare lì in piedi Siediti Grazie Sei una ragazza bellissima Ti voglio bene Tu sei un uomo buono Mi hai ridato la vita Non dimenticherò mai che tuo padre ha salvato la mia Sono in debito con te E ora che sei tornata in America Che cosa hai intenzione di fare? Vorrei far parte della famiglia Della famiglia? Beh come avvocato Signorina consigliori Lo gesti farlo? Sì certo E chi meglio di te? Lo so quello che hai fatto in Sicilia Tu non hai paura di nessuno E neanche di me scommetto Mi hai dato una notizia meravigliosa Nancy avvocato Fuori mio figlio Edoardo voleva fare l'avvocato Ma poi la droga me l'ha ammazzato Prima che potesse diventarlo Vuoi un caffè? No no Nearco invece che fa? Broadway Per Broadway Su Broadway A Broadway Che vuol dire? Chi lo sa quello che fa Siediti No Nearco non è nato per questo mondo E se devo essere sincero Non so proprio per che cosa sia nato Forse Forse per spendere i miei soldi inutilmente Oppure Per stare a letto tutto il giorno Con sua moglie O ancora peggio Con altre femmine Junior è dolcissimo Dominici mi ha parlato molto di lui E si vede subito che è un ragazzo speciale Junior? Junior ha preso tutto da me Certo Quando sarà grande avrà bisogno di un buon avvocato Ora invece ha bisogno di una sorella Vincent Ti ha trovato un appartamento delizioso Dove puoi startene per conto tuo E prendere le decisioni che devi Scegli tu Scegli il college che vuoi E ricordati Che sei sotto la nostra protezione Va bene? Se farò la brava Mi manderai in vacanza in Polinesia Come hai fatto con Sean L'ho visto prima che partisse Mi ha detto di salutarti Non ha detto altro Devi dimenticarlo Nancy Perché? Perché te lo dico io Dimenticalo Ma Frank È meglio così Mai nessuno mi era piaciuto così Lui mi ha aiutata quando ne ho avuto bisogno Mi sono innamorata Frank Credevo che fosse una cosa passeggera E che ti passasse nella stessa maniera in cui te ero venuta No Non sarà così facile Ma c'è Denti Davanti Nancy Sei appena arrivata e fai già quella faccia Ora cerca di riprenderti dalla fatica del viaggio Sarà più facile che dimenticare Sean Ci penseremo Ci penseremo Va bene? N Aparti M Più M Guardi Tai Tamp Clinton Mi Ciao Sei in ritardo Sono rimasto bloccato nel traffico Un traffico che ti ha bloccato per tutta la notte, eh papà? Sei un ragazzo sveglio, eh? Ho un buon maestro Che sei allenato, eh? Domani Che c'è? Stai male? È che non sento niente Devi allenarti lo stesso, tutti i giorni Lavora con quei bicipiti, con quelle braccia, con quelle mani Lo farò dopo, papà Ehi Ehi Come si dice? Eh? Eh? Sempre uniti! Ah! Facciamo una partita, dai Che rivici? Otto palle, nove palle, quello che vuoi Oppure giochiamo a carattolo Ti sfido, ragazzo Ok? Non mi va adesso E dai, Albert, che c'è? Hai paura? Eh? Non ti mordo mica, dai Perché non ci sei mai a casa? Eh? Eh già Hai troppo da fare Perché tu sei un uomo importante Sì, è vero Le cose cambieranno da queste parti È presto Sal di Pascio, Onorato, Frank Latella Sembrano tutti ragionieri in pensione Frank Latella Sicuro E nel conto ci metto anche tuo nonno Pace all'anima sua Albert Chinnici Lui ha le sue regole Aveva la mania dell'onorabilità Non si deve sapere che c'è violenza Bisogna investire in fondi comuni Tutte puttanate Questa è una lotta al potere Non è un gioco da ragazzi Che fino hanno fatti i muscoli? Dove stanno le pistole? Dove è finito il carisma dei capi? Ormai nella famiglia non c'è più nessuno Che sa chi è un boss Chi è il più forte E i cinesi? I portoricani Vogliono tutti comandare Ma nessuno ha le palle per farlo Hai fatto centro Una mattina qualcuno ci deve alzare in piedi E dire Io sono il nuovo capo dei capi Il capo di tutti Il capo di tutti i capi Scommetto che sarà italiano Piffati Eh Figli e puttana Io sto parlando sul serio Lo so Metterò insieme le fazioni che si combattono Come le cinque dita della mano Che si chiudono così a pugno Grazie Ok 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 Eh Alba Oh Dove vai? Alba Alba Ah ragazzi Ciao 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 Scusami, hai qualche difficoltà a salire sul palo? Ecco lo spirito sole Che dici? No, mi sembrava che avessi qualche problema a salire sul palo Provo delle posizioni Ah, una ballerina Di dove sei? Italiana Lo immaginavo, sì Ma di quale parte dell'Italia? Di dove? Di Genova Ah, Cristoforo Colombo Ehi, torno subito Scusa, sai anche recitare? Sì, certo che so recitare Bene, ho incontrato una stella allora Senti, un po' più tardi, passa questo indirizzo, ti va? Sto mettendo su uno spettacolo e tu saresti perfetta per una parte Però, carino E come si chiama lo spettacolo? Non ci ho ancora pensato Potrai suggerirlo tu Beh, se dovessi ottenere la parte ci proverò Sì, ma se ci riesci dobbiamo festeggiare Ok Va bene? Va bene Non scordarti No Ho un'altra cosa, quasi dimenticavo Nella parte di cui ti ho appena parlato Beh? Non c'è niente di così difficile Ma tu dovresti Sentiamo Stare in topless In topless, capisci? Sì È un problema Insolubile Beh, buona fortuna Vengo con voi Passa da me Assaggeremo qualcosa Sì Ti è andata male, eh? Corri, adesso Apri lo poi dritto Così Ancora un'altra Subito E' più attento Oh, ma non l'avevo Guardala la parte Parti Sono negata Sì, me ne sono accorta Non mi raccomando Senti Lo conosci Sean McGuinness? L'irlandese? Sì, lui Certo Ma secondo te Che razza di tipo è? È simpatico Sì, è in gamba E poi è amico mio Sta in Polinesia adesso Vero? L'ho sentito dire Vuodarsi Comunque è un po' Che non lo vedo in giro Non è il suo numero di telefono L'ho conosciuto in Sicilia Vorrei salutarlo No, ma posso fartelo avere Grazie Non capisco perché deve passare Tutto questo tempo in casa nostra Me lo spieghi Mamma Mamma Doris non hai il coraggio di dirtelo Ma connessi in giro per casa Si sente a disagio Lo sai che tuo padre Ha un debito di gratitudine con lei Non dico che non dobbiamo aiutarla Le vogliamo bene Ma il fatto di averla tra i piedi Dal primo gennaio al 31 dicembre Ammetterai che disturba la nostra privacy Privacy Se tu vuoi davvero la tua privacy Puoi cercarla nella tua camera da letto Insieme a tua moglie Ma perché dobbiamo vivere con un'estranea per tanto tempo? Puoi spiegarmi almeno questo? Va bene Te lo spiego Allora io non credo che sia Doris Sei tu Tu sei geloso Hai ragione Una casa sua ce l'ha, no? Senti Nancy ora è un membro della nostra famiglia Capito? Che ti piaccia o no è così Per me non sarà mai una di famiglia No No, no, no Vincent Sono stanco da preoccuparmi di questa storia Una delle qualità di questa ragazza è che te starda come un mulo Non dimenticherà mai una cosa solo perché noi glielo imponiamo E se le facessimo credere che lui è un bastardo Forse la faccenda si aggiusterebbe, no? Avrei dovuto dirle la verità Dovrei dirle la verità Ma con quale conseguenza? Come si sentirà scoprendo di essersi innamorata dell'uomo che ha ucciso suo padre? Presto o tardi lo verrà a sapere comunque Non lo considero neanche il fatto di dover fare a meno di Sean Lo sai che è la chiave del nostro futuro Sì, Frank Ma questo è un dato di fatto, giusto? Mi interessa quanto a te risolvere questo dannato problema Nancy è arrivato a chiedere a Junior di darle il numero di telefono di Sean Ma lui non lo sapeva e l'ha chiesto a me E io che cosa ho fatto? Non glielo ho dato il numero vero ma quello della casa di una trice Eh, ma che cosa mi sono ridotto alla mia veneranda età? Ad assumere una delle attricette di Nearco e dire scionzate al telefono Sentami bene Forse la soluzione c'è Quando torno dalla Polinesia tu lo vedi, vi parlate un po' e lo convinci Poi affidiamo il caso di Atlantic City Oh, è così hai deciso di buttarti nell'affare di Atlantic City, eh? Sarà saggio, è di Lamanna quel territorio Non tutto, Vincent Ah, pensaci ancora, Frank Può essere pericoloso Non tutte le famiglie stanno dalla parte di Zen e Lamanna Se riusciamo a non farglielo scoprire Se tutti tengono la bocca chiosa E con un uomo come Sean Pensaci Le altre famiglie ci appoggeranno Faremo addirittura una votazione Tutto alla luce del sole Guarda la pena di provarci Così passeranno sei o sette mesi E non se andando all'università si troverà un altro innamorato Sì, Frank Ma i ragazzi mi dicono che certe volte il primo amore è difficile da dimenticare Ci dobbiamo provare, Vincent Perché in questo modo facciamo due colpi insieme Atlantic City E un nuovo amore per la nostra Nancy Andiamo E un nuovo amore per la nostra Nancy E un nuovo amore per la nostra Nancy Pronto? Casa McGuinness Oh, ancora? Sean se n'è andato tre mesi fa Tu sei una delle sue fidanzate, vero? Avrebbe dovuto dirlo a te e al resto dell'Arend che partiva Ma quante le aveva? Ogni giorno lo cerca una nuova Posso uscire? Sei stata bravissima Non lo sapevi? Ci sono problemi Hai capito tutto? Sì, ho capito, ho capito Atlantic City mi sta bene È una buona idea Ti toglieremo via il tappeto da sotto i piedi E per quanto riguarda Nancy speriamo che Frank abbia ragione E che si innamori di qualcun altro Anche se per me non sarà facile Mi sembra impossibile dimenticarla Dimmi una cosa Ti sei divertita a Tahiti Com'è andata? Non è stato il massimo Ma non posso lamentarmi È successo qualcosa No, no, non è successo niente Senti, il fatto è che da quando l'ho conosciuta Non riesco più a divertirmi senza di lei Sei a questo punto Vedi, se tu O uno dei ragazzi Tempo fa mi avesse detto Che avrei perso la testa per una ragazzina Probabilmente mi sarei messo a ridere Ora però non ci riesco Dovrebbe succedere un miracolo Ma scomodare un miracolo per dimenticare una donna Mi sembra un po' eccessivo Però il fatto che tu continui a vivere Mi sembra già un miracolo, no? Da quando è che sei così ottimista? Perché? Sei stato con una donna ultimamente Ma che dici? Ti sei fatto qualcuna mentre non c'ero? No Allora l'unica spiegazione è che stai diventando vecchio, amico mio Dove vai questa sera, mamma? C'è l'inaugurazione di un nuovo locale Non c'è andare Vedrai che un giorno le cose andranno molto meglio, Alfred Le cose vanno come vogliamo che vadano Certe volte sì Altre volte invece la vita non ti permette di scegliere È così Mi manchi, sai? Tu per me sei l'uomo più bello del mondo Questo non toglie il fatto che non ci sei mai È tardi, devo andare Sta tranquillo per me E qualsiasi cosa succeda Ricorda che nelle vene hai il sangue di tuo mondo Per favore, mamma Non fare troppo tardi Ci vediamo domani Ciao Nancy, ciao Ciao Ehi Nancy Ciao Taylor Ti va di mangiare insieme? Mi dispiace, non posso Sono venuti a prendermi Hai sempre qualcuno alle calcagne? Diciamo di sì Ma diciamo anche che mi fa piacere Secondo te ho qualche probabilità di vederti una di queste sere Per fare due chiacchiere, per bere qualcosa? Dovresti trovare qualcuno anche per lui? Ci posso provare Mia madre, volendo è libera Ma Forse è meglio di no Pensa che noia Comunque se non ho alternativa la faccio venire Non credo che sarà necessario Bene, allora facciamo domani Sei sempre così sicuro con le donne? Veramente no Ma se questo è l'unico modo per vederti Ci provo Però Una bella tecnica Correggimi se sbaglio Ma considerando i tuoi orari Ho come l'impressione che tu conduca Una vita piuttosto ritirata Più o meno Ma che fai? Mi ispini? Un po' Sei molto bella, sai E questa è una cosa che mette soggezione Dai su, cerchiamo di vederci Mi piacerebbe tanto Oh, agli ordini signore Guarda che non sono il tipo che fa la preziosa E poi mi fa piacere vederti Dammi un paio di settimane E decidiamo una sera, eh? Basta che sia entro i prossimi dieci anni Non sto cercando di scaricarti, davvero E che vado a stare qualche giorno dai miei Arrivo! Ma chi è? Tuo padre? Perché non me lo presenti? Mio padre è morto Molti anni fa Scusami Non è mica colpa tua Ci vediamo Ciao Vincent Ciao bambina Sei in gran forma, eh? Davvero? Chi è quel ragazzo? Chi? Ah, Taylor Taylor Carr Discende da una famiglia molto antica È molto ricco E molto intelligente È uno studente onorario di economia internazionale Altre domande, vostro onore? In altre parole, un boss Sì, si può anche definire così Mi è sembrato un ragazzo attraente È innamorata di te? Ma che dici? Lo è o no? Che ne so, mi ha solo chiesto un appuntamento Beh, magari fa sul serio Insomma, non ci vediamo da una vita Invece di essere carino Mi fa il terzo grado su un improbabile fidanzato Sì, è un ragazzo in gamba Ma praticamente è un estraneo per me E poi io non mi sento in vena per storie d'amore Perché no? Perché adesso ho altre cose per la testa Ma se questo ragazzo è di buona famiglia Come si chiama? Taylor Eh, sto Taylor Se è come dici tu Potrebbe andare bene E se il mio cuore fosse impegnato da qualche altra parte? E alla tua età il cuore si impegna e si spegne ogni due minuti Come stanno tutti quanti? Bene Junior ha vinto il torneo Under 14 al torneo di Stato della Florida Davvero? Eh, due giorni fa Ah Frank e Sandra? Bene Frank è stato ad Atlantic City per tutta la settimana Dovrebbe tornare oggi Che cosa è andato a fare Atlantic City? Hai fatto una domanda? Ah, scusa Non l'avrai lasciato andare da solo? No, certo che no E con chi è andato? Al Come vanno gli studi, bambini? Ok Albert! Ma dove sono finiti tutti quanti? Luis! Ehi, Luis! Sì, signore Dove ti è ricacciato? Dov'è Albert? È nel soggiorno, signore A guardare la televisione Ah Invece di fare esercizio Di guardare la televisione? Ah, quando lei non c'era Ha telefonato il signor Dipasci Sal Portami un'acqua tonica, vai Sì, signore Ma che vuole questa adesso? Salve, sono Danny Lamanna Salve, sono Danny Lamanna Salve, come stai? Io bene Sì, sì È molto tempo, sì Sì, di pure Sì, sì Lo conosco La pella Nearco Enner Come nullità Che cosa? Scherzi No, non ci credo Sei scherzato Il teatro è tuo E lui ci fa gli spogliarelli E fai impazzire E vuoi tirarti fuori Perché? Ah, sì Lo so Deve essere imbarazzante A me comunque Non dispiace guardare Cosa? No, no Senti Ascolta Salve Senti Considera però Che la neve là Si vende benissimo Sì, è vero Non è da farci una fortuna Ma si vende come Vuoi che te lo levi dai piedi? È un piacere Salve Arriva quell'acquadonico o no? Insomma Per quanto riguarda Atlantic City Grazie a Sean Abbiamo molte buone carte da giocare Da dove si comincia? Abbiamo risolto il problema della Sicilia Ora ci rimane solo il problema di Lamanna E io sarei favorevole A disruggere Lamanna No, Giulio Non andate a giocare da un'altra parte Scusate Ce ne andiamo subito Scusate No, aspetta Aspetta, Renzi Tu rimani E ora che tu venga messa al corrente Come tutti gli presenti Siedete Coraggio Siedete là All'ultima riunione delle famiglie L'argomento principale è stato la gioca La gioca e la sua distribuzione E come potete immaginare Dopo la cagedia di mio figlio Mi sono opposto con tutte le mie forze al business Ma Lamanna Che mi è stato congiario fin dall'inizio È riuscito a convincerli tutti E mi ha messo in minoranza L'unica concessione Che sono riuscito a sciappare È stata questa Ognuno è libero di fare quello che vuole In casa proprio Questo almeno mi avrebbe permesso Di non fare circolare la gioca Nel mio territorio Sono tutti uomini d'onore E hanno consentito all'accordo Tutti Cianne Quel bastardo figlio di puttana Di Lamanna Questo suo rifiuto È gravissimo Può mettere a repentaglio La nostra autorità E non possiamo permetterlo Finora nessuno L'aveva messa in discussione Ma dopo questo fatto Anche quelli che hanno più fiducia in me Si chiederanno Se abbiamo realmente la forza Di opporci alla Lamanna Non possiamo avere debolezza Di fronte a coloro Che pagano Per avere la nostra protezione Ed è per questo Che dobbiamo disuggere Quel figlio di puttana Non importa quanto costerà Questa è una regola baselare Quando si vanno a fare Ecco perché Ho dovuto prendere una decisione Non mi piace Ma ne sono corretto Non è un mistero per nessuno A New York Che sisse che Nici Figlia del povero Albert Che Dio abbia misericordia Della sua anima Oltre a essere la moglie Di quel Porco della Lamanna E una gran porca pure lei Non è solo una vergogna Per la sua famiglia È una vergogna Per tutti quanti noi Ora Voi sapete bene Quanto non mi piacciono i ricatti E se voglio davvero impedire A quell'infame della Lamanna Di vendere morte A tanti ragazzi innocenti Perfino nelle nostre scuole Non può sapere scrupoli La Lamanna è convinto Che la sua sisse Faccia quei giochetti erotici Solo per lui Le corna E lo scandalo E lo scandalo Sono cose che arrivano A sconvolgere la mente Di un uomo Di un italiano poi E figuriamoci Se è meridionale E certe volte È meglio Ricattare qualcuno Piuttosto che Piantargli una pallottola Nel cranio Non siete d'accordo? Nancy? No, scusa Ma che problema c'è A procurarsi delle fotografie E a farle stampare Sui giorni? No Questa storia Deve rimanere tra noi A noi non interessa Vedere le foto di sisse Su tutti i giornali Non dovrebbe essere difficile Da capire Specialmente per te Noi dobbiamo ricattare la Lamanna Senza fare rumore Posso dire una cosa? Certo Avanti parlo Forse ho un'idea Che potrebbe essere utile 31 Ancora uno 31 Ancora uno Ancora uno Ancora Dai ancora Avanti Non ti fermare Dai coraggio Tirati su Avanti Tirati su Coraggio Signor Lamanna Che c'è? La vogliono al telefono Signore Per me? No Danny Lamanna Ma chi è che rompe anche di sabato? È una donna signore Che cos'è? Il traffico del weekend Ah Il traffico del weekend Quanto è spiritoso Ah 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 Sì Mi piace, sai? Che ne dici di andare a ballare stasera, io e te? E perché dovrei? Perché una come me non la trovi dappertutto. Sono bella e ci so anche fare. Ti basta? No. Come l'ho detto, ritiro l'offerta. Peccato, credevo che fossi molto più simpatico. Aspetta un minuto. E sei offesa? Un po'. Ma avrei dovuto saperlo prima di telefonare. Alle donne non è permesso prendere iniziative. Ciao. Non riattaccare. Stasera alle nove. A Victor. Sei soddisfatto? Questa è una risposta che potrò darti soltanto stasera a mezzanotte. Ciao. In perfetto orario. Ma non avevo dubbi. Adesso Victor ci darà un tavolo appartato in un posto tranquillo dove non ti vedrà nessuno. Ah sì? E tu come lo sai? Esperienza, tesoro. Più un uomo è ricco e potente, più ha bisogno di non mostrarsi troppo. Eh ma... Scusa, ma tu dai sempre tutto così in freddo. Sì, tutto. Beh, quasi tutto. Eh senti... Non mi piace ballare. Vieni. Ok. No. Apri la porta. Cosa ci faceva una bella ragazza come te in un locale come il Pardo? Semplice. Hanno aperto un Armani due isolate più avanti. E sei una studentessa figlia di papà. Figuriamoci. L'università me la pago da sola. Diventerò avvocato. Tempo tre anni e la mia tariffa andrà alle stelle. Ferma, ferma. Ehi, ma che ti prendi, Rosso? Che c'è? Perché hai voluto fermarti qua? Non ti va neanche uno spuntino prima. Ora andiamo nel mio appartamento. Dammi retta. Poi sarai troppo stanco. E chi lo dice? Vedrai che sarà piacevole. Fanno anche uno spettacolo. Ti prometto che non ti deluderà. Parola d'ordine. Mogador. Vieni, sta tranquillo. Ehi, bellezza. Allora lo spettacolo di ieri ti è piaciuto sul serio, eh? Sì, ma questa sera ho cambiato compagno. Questo mi ha promesso di essere più attivo. Ah sì? Beh, a prima vista sono d'accordo con te. Ehi, guarda che il cliente sono io, non è lei, eh? Quello che paga adesso te lo scalo tu. Te lo scordi che faccio arricchire le tue amiche e che ti faccio prendere la percentuale. Questo che cos'è? È l'entrata. Godetevi lo spettacolo. Ciao. Ehi, se non sei soddisfatto dopo rimediamo. C'è il certo. C'è il certo. Grazie a tutti. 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 Una sola dose in un suo club o davanti a una scuola e tu e la tua famiglia finite su tutti i giornali del paese. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Ciao. No, no, no. No, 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 no. Danny, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sean, è finito l'esilio? Frank non ti ha detto niente, abbiamo vinto Atlantic City Lo so, sembrava un affare così difficile, invece ce l'abbiamo fatta Già Ora ti fermi a New York? Non lo so, forse viaggerò più di prima Ehi, tutti bene a casa? Sì, certo ragazzo, tutti bene Quindi praticamente la manna ha avuto la peggio Ora siamo noi i più forti D'accordo che la polizia è solido, le persone che proteggiamo sono contente E così le entrate della società sono tranquille E soddisfacenti Allora non c'è più bisogno di espandersi Oh no, non ci si deve fermare È una buona cosa continuare a crescere Se ti metti comodo a guardare, prima o poi affondi Anch'io la penso così Ma la proposta che ti voglio fare presuppone Di uscire ancora di più dal nostro territorio Ma questo andrebbe contro l'accordo che abbiamo preso con la manna, no? Tanto siamo sempre stati fuori dal nostro territorio E nessuno ce l'ha mai impedito Giusto? Non abbiamo avuto paura di rischiare Ed è proprio per questo Che ora la nostra famiglia è la più potente Abbiamo iniziato noi con le corporazioni, i rilevamenti, le operazioni di borsa Ora lo fanno tutti Continua Adesso quello di cui ti vorrei parlare io Riguarda il traffico di armi Armi? Armi? Sì Armi Frank Nel mondo ci sono le guerre Questo lo sappiamo Sappiamo anche che arrivano ad avere un budget di 50 miliardi di dollari l'anno Come se fossero delle vere e proprie industrie Ci sono le rivoluzioni, le controrivoluzioni Si uccide in ogni angolo del mondo E per uccidere ci vogliono le armi Ci vogliono le bombe Ci vogliono le mitragliatrici Tutti le vogliono e sono disposti a pagare molto bene per averle Ora, noi siamo uomini d'affari Perché mai dovremmo lasciare il tavolo? Sarebbe un vero peccato Soprattutto perché la manna non avrebbe più rivali Sarebbe facilitato Giocando da solo Allora pensavo Vogliamo sederci a quel tavolo anche noi? È solo una domanda Qualcuno deve fornirlo questo servizio Naturalmente Allora se la manna venderà i paesi di sinistra Noi venderemo a quelli di terra E se lui venderà i gialli Noi venderemo ai bianchi, ai neri, ai rossi Noi venderemo ai buoni E lui venderà ai cattivi E così tutti quanti saranno fieri di noi E io mi occuperò di trattare direttamente la fonte, Frank E ti assicuro che sarò talmente irresistibile Che preferiranno trattare con me piuttosto che con la mamma Quindi è come se fosse un atto caritatevole, giusto? Che idea straordinaria, Sean Un nuovo prodotto, un nuovo territorio Ottimo lavoro, ragazzo Ora però è meglio che andiamo di là Sandra per pranzo ha promesso la pasta con le sardi Se arriviamo tardi se scuoce E allora sì che sarà la guerra È terribile Morire così giovane Tua madre corriva troppo in macchina E io glielo ho sempre detto che era rischioso, sempre Ma io lo so di chi è la colpa Papà lascia perdere per favore Era una donna Una donna forte e coraggiosa Una grande donna insomma Mia madre Era quello che era Sì Era la figlia unica di un capo della mafia Come me La tela me la pagherà un giorno Ma sai una cosa, Brent? Mi ecciteresti Se fossi un uomo Sì Sei ok, Brent Sei veramente super Tutto il punto giusto Continua così, bella Sei quasi arrivata Questa sera al Waldorf Sarai la donna più fantastica E anche la più misteriosa Devi solo giocare bene le tue carte Giocare bene le mie carte Come se fosse una cosa facile Gioca le tue carte e basta In fondo non ti puoi lamentare, no? Hai tutti gli assi in mano Sì Posso vincere Ne sono sicura È stata brava, Brenda Hai fatto molta strada Da quando cercavi di fare la ballerina a Genova E sognavi di diventare una stella Adesso Tu sei una stella Sì, stella ha un corno Sei una spogliarellista Il giocattolino di Nearco Ma finirà Devi diventare una moglie ricca Una moglie rispettata da tutti Una moglie invidiata Una moglie con una casa Con una cameriera Con un autista E con tanti vestiti Ah Sarà semplicemente stupendo La felicità non te la danno i diamanti È il momento di giocare, Brenda Ciao, amore Sei in anticipo Per fare che cosa? Come per fare che cosa? Per la cena a Waldorf Non dirmi che te l'eri dimenticata Sì, me l'ero dimenticata Davvero, mio caro? Allora io mi dimentico chi sei Lasciami andare E fa la brava Guarda che io non sono una puttana, sai Te lo scordi che apro le gambe quando me lo comandi E se non sei una puttana Che ti credi di essere? Su, sentiamo Sono una povera idiota Che si è innamorata E che sperava di vivere il resto della sua vita con te Che sbaglio Che sbaglio ho fatto Tu mi tratti come una puttana Mentre io voglio essere la tua donna Ma tu sei la mia donna La mia unica donna Non vedi che ti desidero Come se fossi la sola donna al mondo Sì, certo Tutte bugie No, tesoro Devi credermi Ci sei solo tu nella mia vita Non ti credo Non è vero No Lasciami Se tu fossi sincero con me Se questo fosse vero Non continueresti a vivere con Doris Chiederesti il divorzio E sposeresti me Perché non lo fai? Ora basta Chiudi quella bocca Non sei affatto divertente Non voglio esserlo Sto parlando sul serio Ah, sul serio Sei così stupida da non capire che ti stai rovinando Lo so che stai recitando la parte Mi credi così idiota da non capirlo Non nominare mai più il nome di mia moglie Non credi che sia alla sua altezza? No, è che Detto da te il suo nome sembra sporco Ora decidi Se vuoi continuare Con questo appartamento Con i soldi E con le scopate Devi imparare a rimanere al tuo posto E se non ti sta bene Puoi andartene anche subito Capisci mi bene, Brenda Tu sei tu E la mia famiglia è la mia famiglia E queste sono due cose Che non possono andare insieme Hai capito ora? Non possono Che bastardo che sei Ed è la razza peggiore E sei anche un imbecille Ti prendono in giro tutti a New York Compreso tuo padre Peccato perché non eri male Ma hai chiuso E questa città non c'è più posto per te ormai Neanche sui marciapiedi più infimi Questa me la paghi Caro il mio anearco Hai fatto male ai tuoi conti Ti pentirai di tutto questo Ti sistemerò per il resto della tua vita Non so stare al mio posto Ma i diamanti non si trovano In camera da letto Bisogna scavare Nella roccia E con le mani non è E con le mani non è E con le mani non è Vincent Almeno prende una fetta di mallone A volte non ti capisco davvero Frank Che bisogno avevi di far venire qui Sean Proprio ora che c'è Nancy Non hai pensato alle conseguenze Che potrebbe avere un loro incontro Non credi che sia ancora troppo presto Lo so Tu ce l'hai con me Perché non ho chiesto il tuo parere Ma no Vorrei solo sapere perché l'hai fatto Perché sono convinto Che ogni cosa debba fare il suo corso E che noi non possiamo impedirlo Frank Nancy ne ha passate di tutti i colori Lo so E non voglio vederla soffrire ancora Ma non mi hai detto che ha conosciuto un ragazzo all'università Oh quello Sì è bello pulito ricco Ma se vuoi sapere che cosa pensa Lei è ancora cotta di Sean Stiamo a vedere come si comportano questa sera Se sono ancora innamorati l'uno dell'altro Vorrà dire che ci inventeremo qualche cosa Lei è un membro della famiglia Vincent Esattamente come Sean E sai bene che se l'hai meritato Comunque non credere che Che non abbia pensato a lungo Prima di decidere di farlo tornare Ma ho dovuto Io me ne vado in palestra Frank Ciao Vediamo che cosa succede questa sera Aglio Olio E pomodoro Mamma Sandra sta cercando di sabotare la mia dieta Sono molto contenta Tu dì che non hai fame Passami quello che ho fatto Non è Giulio Nancy Oh mio Dio Come sei cambiata da allora Sei diventata una donna ormai Beh e a me Mi avresti riconosciuto Ah sì Tu non sei cambiato affatto Come vai Rovescio Meglio Quando durante l'anno frequentano la scuola Qui ci sentiamo soli Tu hai ragione Sean La nostra Nancy è diventata una donna Sean È vero Frank Vieni con me Ti ho preparato la pasta che ti piace di più Me lo ricordo che bellazzo Che memoria Visto Ma avevi ragione purtroppo Quel ragazzo dall'università non conta proprio niente Cosa vuoi fare? Quei due sono più innamorati che mai È incredibile Allora partire No no Quando due persone hanno perso la testa l'uno per l'altro È tutto inutile Pure il padre di Sandra cercò di dividerci Ma non ci è riuscito Ma tu non li avevi sparato Eh Si può solo sperare che se si mettono insieme la cosa non funzioni Forse averli tenuti lontani per tanto tempo Li ha uniti di più ancora Che ti succede Nancy? I miei dolci ti sono sempre piaciuti E questo l'ho preparato per te e per Giugno Hai visto che cosa succede quando si diventa vecchi Vincent? Molto tempo fa in questa casa le torte venivano fatte solo per me Non ti va Nancy? Il fatto è che non ho più fame Ma al cinema io e Junior abbiamo mangiato molte patatine Ma Junior mangia lo stesso Ma io non ho giocato tre partite di tennis E poi non ho più 13 anni Scusate Papà non pensavo che il pranzo sarebbe durato così tanto E ho un torneo di biliardo al club Ti dispiace sono già in ritardo Vince Certo Ciao a tutti Ciao Learco Proprio non mi vuoi? Nancy Ti prego non ora Sì o no? Dimmelo Non è così semplice Nancy Per favore Ti ho fatto una domanda e voglio una risposta No Non me la sento di risponderti così E questo non è il momento Lo è per me Sean Ma perché non parli chiaro? Spiegami Le mezze parole fanno soffrire E se vuoi evitare che io soffra ancora dimmi che cosa pensi Come se fosse facile Dimmelo Sean Mi vuoi o no? Io devo saperlo No Io non ti voglio Nancy Che cosa sei venuto a fare qui? Vattene via Sparisci Non voglio vederti mai più Esci dalla mia vita Addio Ciao Nancy Bello Qualcosa non va? No Tutto bene Ti accompagno a casa? Stavo andando in biblioteca Grazie Aspetta Aspetta un minuto Sì Forse è meglio che mi accompagni a casa Ok Aspetta un minuto Come mai non vivi con la tua famiglia? Perché qui è più vicino all'università. Quanto sei bella. Grazie. Andiamo? Mi scusi signora. Ha la prenotazione? No, ma si può sempre rimediare. Mi dispiace signora, non posso fare niente per lei. Siamo a completo. Non te la prendere. Andiamo in un altro posto. Sì, però mi dispiace, ci tenevi tanto. E poi anche a me sarebbe piaciuto entrare. Non ci sono mai stato. Victor. Victor. Oh, che sorpresa. Non credo ai miei occhi. È proprio ad occidenzi. Senti, non ci hanno fatto entrare. Puoi fare qualcosa? Sono qui con un amico. Oh, e famiglia tutto bene? Benissimo, grazie. Giorgio! Sì, signore. Per i miei amici il nostro tavolo migliore. Prego. E porta i miei saluti al vecchio. Non mancherò. Chiunque tu sia, sei un uomo fortunato. Grazie. Si sta bene? Perfetto. Simpatico quel Victor, eh? Quel Victor è una potenza. Se non fosse per lui staremmo ancora cercando un posto dove andare. E non sarebbe divertente, col caldo che fa fuori. Ringrazio. La festa comincia. Un brindisi. Certo. Alla donna più simpatica e affascinante che abbia. Qualcosa non va? No, niente. Salute. Ti va di ballare? Certo. Grazie. È vero. Grazie a tutti. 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 Permetti un ballo? Prego. Sto scherzando. Vuoi ballare? Stavamo andando qui. Tu non vai da nessuna parte. Sei ubriaco, Sean? Tu rimani con me. E chi sei tu per darmi degli ordini? E chi sei tu per darmi degli ordini? C'è qualche problema, nessun problema. Questo discorso riguarda me e lei, quindi fammi un piacere. Stai alla larga. Non abbiamo niente da dirci. Questo non è vero. Ma su una cosa hai ragione. Non ho diritto di darti ordini. E non ho il diritto di chiederti niente, ma per favore. vorrei che restassi con me. Perché? Perché io ti amo. Ragazzo, vuoi scusarci per favore? Veramente il ragazzo vuole che lei se ne vada. Ok, l'hai voluto tu. Se non ti levi dai piedi, ti butto fuori dal locale a calci. Ti do dieci secondi. Sean! Vieni, Teddy. Devo dirti i tuoi parole. Buonanotte, signor cara. Teddy, non so se potrai mai perdonarmi. Ma è una vita che corro dietro a quell'uomo e fino ad ora non aveva mai dato segni di interessarsi a me. Adesso a quanto pare è lui a venirmi dietro. Anche se a modo suo. Tu sei così dolce. Sei un vero amico. Ma per me lui è qualcosa di più. Di diverso. Lo capisci? Era per lui che piangevo oggi. Perdonami se ti lascio così questa sera, ma non posso proprio restare con te. Forse non avrò più un'occasione come questa. Scusami. Ti prego. Ok. Riesci a essere irriesistibile anche in un momento come questo. E spero che tu stia facendo la cosa più giusta. Buona fortuna. Ciao. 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 So cosa mi sia successo, non riesco a spiegarmelo. Resta il fatto che mi sono comportato come un perfetto idiota, mi dispiace. Ho dieci anni più di te, ma la metà del tuo giudizio. Quando siamo insieme non mi sento molto intelligente. È proprio di questo che ho paura, Nancy. Di me e di te insieme. Ero così felice quando ti ho visto entrare da Vittor. Ho anche pensato a che mi avessi seguita. Se io avessi un po' di buonsenso, ora ti dovrei accompagnare a casa e di corsa. e io ti ammazzerei. Pensaci un attimo, in fondo che cosa sai di me? Non sai chi sono? Non sai da dove vengo? Non sai niente? Non mi interessa saperlo. Non mi interessa saperlo. Non me ne importa niente di sapere da dove vieni e che cosa hai fatto. Bastasse quello che uno vuole, sarei l'uomo più felice della terra. Purtroppo però non si può cancellare la realtà soltanto chiudendo gli occhi. I bambini possono fare così, ma noi no. Ora vieni qua. C'è una cosa che devi sapere. e voglio essere io a dirtelo, ok? No, per favore, non voglio saperlo. Non voglio sapere niente del tuo passato. Io vorrei, vorrei che le nostre vite cominciassero adesso, in questo momento. Insieme. Solo in due. Questa è una follia. Ora ti accompagno a casa. Mi ha lasciato entrare il maggiordomo? Mi dispiace, mio padre non c'è. Oddio. Peccato. avrei voluto fare due chiacchiere con suo padre. Ma forse posso dire a lei. Se è qui per un appuntamento amoroso è meglio che sappia che non sono in grado di prendere il suo posto. Veramente io volevo solo parlargli. Però forse mi sento molto più a mio agio con lei. Di che si tratta? Sono venuta per dargli un'informazione. So che gli sarebbe molto utile. ne sono sicura. Mi scusi, perché mi guarda in quel modo? Non sto facendo niente di male. No, ma mi imbarazza. Perché porti un orecchino solo? Ah, un orecchino solo messo all'orecchio sinistro. Portafortuna, dicono. Dici davvero? Sì. E tu ci credi? Ma il maggiordomo mi ha fatto entrare e poi ho conosciuto te. Non credi nella fortuna? Tu sei pazza. Probabile, ma chi non lo è? Allora, qual è questa informazione? È un'informazione che riguarda Nearco Latella. Mi ha fatto soffrire troppo, ho bisogno di pareggiare i conti. Va bene, facciamolo in un po' di caccia di caccia di Daini. Io però lassù vedevo cartelli con scritto di vieto di accesso, di vieto di caccia, proprietà del governo. Un giorno Nearco ha ucciso un cucciolo. E io non riuscì a trattenere le lacrime. Sciocca, vero? A quel punto arrivarono due camion dell'esercito. Si fermarono e scesero dei militari. Io credevo che fossero molto arrabbiati con noi. Invece si misero a ridere e a scherzare con Nearco, come vecchi amici. Poi se ne andarono. Ovviamente poi gli chiesi perché fosse andata così bene. E lui disse che la famiglia Latella comprava le armi proprio da quegli uomini. Capito? Aspetta. Disse anche che il traffico d'armi di Lamanna sarebbe passato in mano di suo padre. Dio, che figlio di puttana, mi sembra incredibile. Invece è vero. Quanto vuoi per questo? Assolutamente niente. Un'informazione del genere può valere molto. Vendicarmi dopo quello che mi ha fatto vale molto di più. Lo dici tu a tuo padre? Sì. Io vado. Non mi hai detto come ti chiami? Albert. Io Brenda. Ti ringrazio. Ciao Albert. Vuoi bere qualcosa? Non te l'ho nemmeno chiesto. No, no, no. Quello che dovevo dire l'ho detta. Ora me ne vado. Ciao. Hai da fare questo weekend? Perché? Beh, io vado a pescare con il mio yacht. Due giorni. Non ti andrebbe di venire con me, Brenda? Certo. Non me la prendo se mi dici di no. Sarai gentile, vero? Ti comporterai bene? No, non mi sembri cattivo. Anzi, non lo sei. Come potrei farti del male? Non rischi niente, fidati di me. Comunque ti garantisco che non ci saranno pericoli di quel genere. Ok. Sarà la prima volta. Che esci con un invalido? Che salgo su uno yacht. Ciao. Lascio il mio indirizzo al maggiordomo. Sì? Sì? Sono Jimmy Marron. Cosa vuoi, Jimmy? Non sai che ore sono. È mattina. E io ho finito di controllare i registri contabili. Ah, sì? E perché? Chi te l'ha chiesto? Frank. Non volevo disturbarlo a quest'ora. Ecco perché ho chiamato te. Allora? È stato Paul Valenza. È lui che trucca i conti. Il 5% finisce sempre nelle sue tasche. Che figlio di puttana. E io che dovrei fare? Manda qualcuno. E chi? È presto a quest'ora. Non posso mandarti nessuno. Beh, se non ricordo male, Carmine Russo è sempre in giro per casa a quest'ora. Perché non mi mandi lui, eh? Ma cerca di fare in fretta prima che Valenza tagli la corda. Sì, sì, ho capito. Ti saluto. Portami i rispetti al vecchio, ok? Va bene. Allora, mi è piaciuta la commedia? Ragazzi, c'è solo una cosa che mi preoccupa di tutta questa storia. Se Frank lo viene a sapere, io passo dei guai sei. Capite cosa vuole dire? Oh! È sempre così con le donne. Quando decidono di farti impazzire, ci riescono benissimo. La mia si è messa proprio l'impegno, sai? Ne ha sempre un. Prendimi, Nelsi. Avanti, Numaca. Numaca. Oggi non mi voglio andare a scuola. Subito in macchina, va. Carmine! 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 Hai diventato sordo? Ho bisogno di te per una cosa. Puro non posso. Devo portare il ragazzo a scuro. Devo accompagnare Nelsi. Ho un sacco di cose da fare da parte di Frank. Ehi, basta così, ok? Ti ho detto che servi a me. Vieni. Ma io devo sorvegliare i ragazzi. È un ordine di Frank. E questo è un ordine mio e mi ubbidisci. Prima devo parlarne con Frank. Ok. Se ti va di svegliarlo a quest'ora. Fa pure. Nice. Può da fare qui, voi andate. Può da fare qui, voi andate. È la prima volta che Carmine non mi accompagna a scuola. Non l'era mai successo. Cosa vuoi che sia? Sarà stato un imprevisto. Può capitare, no? Sarà, ma non mi piace. Ma che succede? Cosa volete fare? No. No. Giorgio! Giorgio! Senti! Senta, rimani in macchina. Giorgio! Fa come ti dico. O sarà molto peggio per te e per lui. Non ti agitare e non ti faremo niente. Che cosa volete? Tanni la manna è arrabbiato perché Frank è uscito dal suo territorio e sta muovendo la sua gente a New Orleans, a Dallas, a Atlantic City. Si è impadronito dei suoi affari. Frank ha violato i patti. Se l'è voluta lui la guerra. Adesso torni a casa e gli dici che noi abbiamo il ragazzo, che lui dovrà pagare. Se vuole ripeterlo tutto intero, diglielo. E digli anche che Danny ha una piccola proposta da fargli. Ti ricorderai tutto, non è vero? Ripetelo. Se succede qualcosa, Junior, puoi comprarti un pezzo di terra e scavarti la fosse da solo. Riferisci un messaggio. Riferisci un messaggio. Riferisci un messaggio. Papà, perdonami. Come hai potuto cascarci? Come hai potuto? Che dobbiamo fare, Frank? Per ora aspettiamo. È il mio bambino. Uccideranno il mio bambino. Oddio, mi pietà di lui. Che cosa facciamo alla mamma? Non vorremmo mica arrenerci, no? State zitto tu. Ma non vale niente per te la vita di tuo figlio. Per me vale più della mia vita. Più di tutto. Mettiti al telefono. Chiama Sean. Galante. Tutti quelli che riesci a trovare, li voglio tutti qua. No, Doris, non è il momento di piangere questo. Portatela in camera, per favore. Ma andiamo. Ma anche tu, Nearco. Tu rimani, Nelson. Ma come? Io sono suo padre. Sono tuo figlio. Ed è lei che deve rimanere. Pronto, Mimmo. Molto male. Mi serve tutta la squadra a casa del vecchio, subito. Niente vacanze, affari, nessuna scusa, eh? Subito. Perché ce l'hai tanto con Nearco? C'è qualcos'altro, vero? Che cosa ti ha fatto? Il figlio di Lamanna. Albert si è andato a mettere con una delle puttane di Nearco. E quella gli ha spifferato tutto sui nostri affari. Non immaginavo di avere un figlio tanto imbecille da parlare di affari in camera da letto. Cosa vuoi che faccia? Non credo che ce la caperemo con poco. Lamanna vorrà tutto quello che abbiamo, senza compromessi. Deve riunire tutti i documenti, dichiarazioni, contratti, affari. Anche quelli legittimi, tutto. I concessionari d'auto, tutte le fabbriche, i sindacati, gli operai. Nancy. Ma adesso in poi. Tu sarai il mio braccio destro. Sai che cosa vuol dire? Mi fido completamente di te. Tesoro, amore mio. Non ti hanno fatto del male, vero? Non volevano, mi. È terribile quello che è successo. Che cosa capiterà, Junior? Vieni. È solo un bambino. Il prezzo sarà molto alto, ma Frank lo pagherà. Andrà tutto bene. Ma dopo sei sicuro? Non sono queste le regole. Nancy. Qui si tratta di affari, non di vendetta. Danny sa benissimo che se uccidesse Junior sarebbe la guerra. Tutte le famiglie gli si volterebbero contro. Dobbiamo aspettare. Aspettare cosa? Fa parte delle regole. No, no, questo non ha senso. Non riesco a sopportare. Calmati. Io ti voglio. Adesso. Voglio fare l'amore con te. Adesso. Dania. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Aspettiamo che torni Junior e poi vedremo. Frank, devi decidere tu. Temo che ci costerà parecchio. Ecco perché vi ho fatto venire qua. Voglio essere sicuro che tutti i miei soci ne escano con qualcosa. Enzi, leggi gli è tutti particolari. Per te Vincent, la palestra e il ristorante sono già tuoi al 50%. Un dollaro in più ti darà il controllo completo. Sean, lo stesso vale per le case da gioco che tu e Frank avete insieme. Galante, tu con Frank hai i negozi e le catene di magazzini. Frank rimane con alcune società private, alcune compagnie e delle proprietà immobiliari qui e in Sicilia. Ho preparato tutti i contratti. La manna non potrà metterci le mani sopra. Tutto quello che rimane oltre al prestigio e al controllo della zona andrà a lui e gli basterà. Quello che fai è giusto, ma contratto o non contratto, dollaro in più o in meno, quello che è mio è tuo. E lo stesso vale per me, Frank. Ve ringrazio, apprezzo molto la vostra fiducia, ma devo insistere. Digli anche il resto, Nancy. Uno di voi dovrà rassegnarsi ad avere Danny Lamanna come socio. Un momento. Non ho capito bene. Così sapremo in anticipo quello che vuole fare. E prenderemo le nostre precauzioni prima che lo faccia. Sembra una cosa impossibile, ma mi piace. Per noi sarà molto più facile mettergli il bastone fra le ruote se anticipiamo le sue mosse. È bello sentirtelo dire, perché toccherà proprio a te, Galante. È così. Mi avevi già scelto, eh? E cosa ti fa credere che ci cascheranno? Gli piacerà l'idea di averti. Tu sai molte cose sugli affari di Frank. Gli butti solo un paio d'ossa. Sì, niente che possa nuocere troppo. Quanto basta. E noi ci comporteremo di conseguenza. Frank, se Lamanna scopre questa storia sarà ancora più dura. Pensi davvero che ne valga la pena? Di volta in volta stabiliremo un contatto diverso. Ehi, Galante. Comportati bene. Ok. Se è questo quello che vuoi, Frank, non c'è nessun problema. Pronto. Ciao, Frank. L'importante. Congratulazioni, compagno. Questo è il tuo giorno fortunato. A me parlare con Junior. Ciao, nonno. Stai bene, Junior? Sì, sto bene. Hanno detto che presto tornerò a casa. Ma mi hanno anche detto di dirti che mi lasceranno andare solo se tu acconsentirai a tutto quanto. Ok? Sì, ho capito. Nonno. Dimmi, che cosa c'è? Voglio che tu faccia quello che pensi sia meglio per la nostra famiglia. lo farò, ragazzo mio, ragazzo mio, non ti preoccupare, ti do la mia parola. Ciao, nonno. Ciao, Junior. Ciao, Junior. Ciao, ragazzo. Ciao, ragazzo. Ciao, ragazzo che mi ha sputato. Siamo avvocati a prendere accordi e a fermare tutti i contratti. E anche il ragazzo torna a casa domani. Diggielo al tuo capo. Le faccio io le regole, stupido vecchio rincoglionito! C'è storia passata, è chiuso! Sei finito! La manna ha ragione. Sono finito. Dite a tutti i ragazzi che Frank Ladella è fuori dai giochi. Ha chiuso. Se vuoi che lo credano gli altri fa pure. Ma io non lo crederò mai, non posso accettarlo. Mi dispiace. Non mi sembra una cosa giusta. C'è troppa gente che dipende da te. Tu che faresti? Come ha già detto Vincent, quando Junior torna a casa, per prima cosa dobbiamo pensare a rimetterci in piedi. Poi penseremo alla mamma. Frank, hai molti amici, non dimenticarlo. E molte persone sono indebito con te. Usa lei. Tu credi che funzionerà? Sì. Vincent, tutto è possibile, Frank. Erro a ripensarci. Non lo so, forse io sto diventando davvero troppo vecchio. O voi siete troppo giovani. non lo so, perché è построito un po'reno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono arrivati. Riesco a vedere Junior. Chi c'è con lui? Charlie, il perante, il pilota e un altro che non conosco. Che succede ora? Non so cosa stiano aspettando. Hai dato tutti i documenti agli avvocati? Sì. Ah, si sta slacciando le cinture. Sta venendo. Nelson, finalmente. Mi dispiace. Di che cosa? È tutta colpa mia. Oh, smettila, non ci pensare. L'importante è che stai bene. Vieni, corri. È colpa mia. Ma che dici? Si sono presi il gioco del nonno. Quanto hanno voluto? Le parliamo dopo. Non avranno voluto tutto, vero? Ma tutti i maledetti lo pagheranno. Senti, tuo nonno sa quello che fa. Smettila. Ringrazia il cielo di essere vivo. Quanto hanno voluto? Cammina. Che gliela farò pagare? Mi ucciderò. Vincere il cielo di essere vivo. Sì. Sicura? Sì, sì. Era ora che tornassi, figliolo. Non sapevo di avere la scorta. Beh, come dice Frank, a volte meno sai e meglio è, no? Non ti ho mai tenso di vista. Junior, hai visto? C'è persino Corallo. Accidenti, ci siete proprio tutti. Manca solo Galante. Non è ora di portare Junior da suo nonno. Che ne dici, eh? Non hai voglia di rivederlo? È la cosa che desidero di più in questo momento. Ok, allora andiamo. Io vado con loro. Ci vediamo là. Ciao. No, senti, forse è meglio che ci dividiamo. Tu vai con Sean. Va bene. Ti adoro. Ehi, facciamo una corsa al fiume. Menzi. E' Dario. Menzi. Ma che c'è? Hai paura che ti affogli? Prendimi. Menzi. Per favore, dobbiamo tornare. Ma scusa, che ci corre dietro? Frank ha bisogno di parlarti. Che c'è ancora? La famiglia Latella torna in Sicilia. Tu dormi in Sicilia. Si ritira? Sì. Per il momento sì. Beh, non può farlo. Frank ha deciso così. E perché non me l'ha detto di persona? Perché sapeva come avresti reagito. Vedi, Frank ha paura di essere giudicato male da te. Ecco perché mi ha chiesto di prepararti. Frank, ma partirei anche tu, vero? Vero? No, io rimango a New York. Anche questo l'ha deciso lui. Per sempre? Niente, è per sempre. Non può essere vero. No, non hai il diritto di separarci. Non può, non adesso. Menzi. Parlo io con Frank. Gli dico che... Vieni! Vieni! Mia bambina mia, cosa ti hanno fatto? Risponditi. Ti prego, apri gli occhi. Ti prego, apri gli occhi. Nancy, Nancy, ti prego, risponditi. Andrà tutto bene. Andrà tutto bene, vedrai. Io devo... Ssh, non parlare, tesoro, non sforzate. Sean. Sì, picco. Io devo resistere. Oh, Sean. Sto aspettando un bambino. Il nostro bambino. Ssh. Amore mio. È un miracolo che non siano morti tutti e due, Frank. Sean è stato colpito di striscia alla spalla, invece ne si è stato preso in pieno pelle. Che dicono i dottori? L'hanno operata subito, l'operazione è andata bene. Ha la pelle dura, sai? Voglio che non vada a spese. Sei parlato con me, Frank. Passo dall'ospedale prima di partire. Sì, ma considera che forse con Nancy non potrai parlare. La veggioro almeno. Frank, aspetta, c'è un'altra cosa. È incinta. Oh, santa madre di Dio, ma come... Frank, Frank, non ti agitare, non ti agitare. L'importante è che Nancy non corre nessun pericolo. Ascolta, voglio che ci sia sempre qualcuno insieme a lei. Dopo la manna potrebbe riprovarci. Frank, io muoio all'idea di dovermene andare proprio adesso. L'ho capito. Quel pazzo di la manna. Quel luogo è come una ferita che non si vuole rimarginare. Ecco perché volevo che Nancy partisse per la Sicilia con me. Qui oramai siamo troppo esposti. Siamo come i bersagli di un tiro a segno. Cominciamo a rispondere, Frank. Non aspettiamo altro. No, non ancora. Abbiamo due mani. È meglio fare calmare le acque prima di muoverci, ma quando sarà il momento ve lo farò sapere. Papà, siamo pronti a partire. Sì, vengo subito. Grazie. Ti chiamerò dalla Sicilia e ti darò disposizione. Certo, Frank. Sta' attento. Sì, vengo subito. Ciao. Ciao. Come ti senti? Non sento niente. È tutto passato, tesoro. Il dottore ha detto che tra qualche giorno potremo tornare a casa. Il mio bambino... È ancora con te. E sopravviverà. Shhh. Adesso riposati. Rispondimi, Sean. Ascolta, non devi preoccuparti di niente. Ti fidi di me, vero? Sì. Mi hai salvato la vita rischiando la tua. Non potrei vivere senza di te. O senza il mio bambino. O senza il mio bambino. È solo così. È solo così. Mentre tu stai dormendo Riesco a dirti la verità A confessarti il mio peccato Quante volte avrei voluto parlartene ma Non ci sono mai riuscito Tu sei Una sorpresa nella mia vita Un dono dal cielo che non avrei mai dovuto avere A me non sarebbe dovuto capitare Non a un uomo come me Io uccido gli uomini E tanto tempo fa ho ucciso un uomo che non doveva morire Ho ancora il suo sangue su di me Adesso ho anche il tuo I preti dicono Di confessare i propri peccati e fare penitenza Sarà di non poterti mai confessare il mio peccato E' una penitenza terribile Amore mio No papà No papà Nensi Nensi sono qui Sono qui amore Sono qui E' tutto finito Sono qui vicino a me Ho fatto un sogno terribile Raccontamelo ti va bene Era nato il bambino Mi splendeva come una stella Con quelle mani minuscole Con la luce negli occhi Era perfetto Un viso così delicato Così dolce Poi Poi è venuto qualcuno per portarmelo via Hanno cercato di portarmelo via E mio padre non voleva aiutarmi Papà non voleva aiutarmi Non voleva aiutarmi Tutto è passato Tutto è passato Ci sono io Stai tornando Don Pagno Parodiamo I miei rispetti Non la te Se ne dica donna bella Benvenuto Saludiamo Saludiamo donna bella Saludiamo Benvenuto donna bella Hai sentito quello che ho detto Sì sì ho sentito Non sono mica sordo Non ti scaldare E allora che pensi di fare Prendimi il vino intanto Dopo ne parliamo ok E non dimenticarti i bicchieri Portali in tavola A chi ti ho raccontato di quella volta Che ho visto il grande boss Gambino In un ristorante Camminavo per strada Allora non avevo neanche un soldo ok Guardo dentro il ristorante Vedo che c'è Gambino E stavo lì seduto da solo ok Stavo mangiando i calamari Aveva persino il tovagliolo attorno al collo E bang Morto E da lì Ho capito che un giorno Ci sarei stato io seduto Su quella sedia E sarei morto così Se non fossi stato più rapido E più abile a condurre il gioco L'abilità non sta tanto Nell'ottenere il potere Ma nel riuscire a mantenerlo Capito questo Ho cominciato a farmi conoscere in giro Ho fatto qualche commissione Finché un giorno sono stato notato Dalle persone giuste E bang Da signor nessuno che ero Sono passato a vestiti da 800 dollari E a questo Il sogno americano Bello non è vero Ma non si rimane in cima Prendendo decisioni stupide Ok E ora ti dico quello che faremo Proprio niente Niente più rumore per un po' Hai capito? Agli uomini d'affari Ai quali forniamo i nostri servizi Piace far finta di dormire E noi glielo lasceremo fare Anche se dovremo stare sempre allerta Vogliono dormire E facciamoli dormire Noi proteggeremo il loro sonno Rischiare di ammazzare la gallina Dalle uova d'oro Sarebbe da fessi E noi non lo siamo La tela sta in Sicilio E il business continua E riguarda quella ragazza Nancy Dottore Ci saranno conseguenze per il mio bambino È incinta solo da due mesi Ma in ogni caso Se dovesse capitare il peggio Lei è una donna molto giovane Può averne subito un altro se lo vuole No, non può essere Io voglio avere questo Lui ha una parte di me Non devo perderlo Non lo sopporterei Sean Se non avesse preoccupazioni Dottore Nancy ha bisogno di sentirsi dire Che il suo bambino starà bene Sarà così? Non mi piace dire cose Delle quali non sono sicuro Mi dica almeno quello che pensa Sì, credo di sì Grazie Ma se ricordi Le ho detto credo di sì Grazie dottore Pensavo Quante cose imprevedibili succedono nella vita Se quel giorno non fossi venuta a casa tua Per vendicarmi di nearco Non ti avrei mai conosciuto Capisci? Ora non posso pensarci Sto bene quando sono con te, Albert Tu sei dolce Sei delicato Io ho scoperto la felicità con te Sono... Sono sincera Vorrei veramente che tu mi credessi Vuoi sposarmi, Brenda? Non giocare, Albert Non sto affatto giocando Vuoi sposarmi? Nella vita ho sempre sognato Di sposarmi con un uomo che fosse come te Ricco e bellissimo È impotente No, ma che dici? Che piacere prove a farti del male Farmi del male è uno dei pochi divertimenti che mi è rimasto Albert Amore mio Io voglio sposarti Ma non per il motivo che puoi credere Stare con te mi ha fatto capire che ci possono essere molti tipi di amore E uno di questi È fatto di tenerezza Io ho avuto molti uomini, questo lo sai Ma prima di te mai nemmeno cinque minuti di tenerezza Un po' di tenerezza e molta fantasia E perché no? Se per la prima volta in vita mia sono felice e soddisfatta Sei una grande attrice E una grande cuoca Pistola genovese Tira, tira, gol, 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 gol Albert Vinciamo per 3 a 0 Guarda come giocano, guarda, riguarda Io mi sposo papà Che fai? Mi sposo Ma cosa vuol dire di sposi? Mi stai prendendo in giro? Albert, guarda che non è divertente Chi è? Come si chiama? Ti ha consegnato la tela Ma chi? Brenda Valentino Brenda Valentino Oh Eh beh No, lo voglio dire Certo è molto carina, ma Sì, è sempre stata Molto gentile con me Sono innamorato di lei E lei Lei sa Sa che sei Impotente? Sì Sì E Trova per te Quello che tu Provi per lei Puoi giurarci È così difficile da credere Ehi ragazzo Guarda che io non ho detto niente Non è questione di crederci o no E allora perché non mi dici Congratulazioni O Albert è una notizia fantastica Albert non te la prendere Il fatto è che non me l'aspettavo E insomma Vedi Io credo che Cioè non credo che Non mi hai sempre detto che dovevo sentirmi forte Che dovevo comunque cercarmi una donna Non era questo quello che volevi? Ma sì, certo che lo volevo Sono tuo padre Cos'altro potevo volere? Magari avreste preferito Avermi sempre qui con te Vero? Ehi Vedi di piantarla? No, sei tu che la pianti Hai paura Tu non vuoi rimanere solo Di questo hai paura Ma che stai dicendo? Ma che dici? Non è vero Tu puoi fare Quello che ti pare Della tua vita Allora aiutami Lasciami andare Non mi hai sempre detto Che era questo Che dovevo fare Che dovevo vivere Andare avanti Che dovevo Rendermi indipendente Dal mio handicap Adesso lo sono Va bene? Sì va bene È solo che Che Forse hai ragione Forse la mia È paura Di restare Da solo Guarda che non vado Ad abitare Su un altro pianeta Papà Io ci sarò sempre Per te Ti voglio bene Sì Lo so Almeno Anch'io te lo voglio tanto Che mi venga Che mi venga un colpo Che mi venga un colpo È fantastico Questa è una notizia Fantastico Grazie papà Come si dice? Come si dice? Sempre uniti Oggi devi provare Ad alzarti Coraggio amore Ti aiuto Mi alzo Certo Sei sicuro? Ti dico di sì Su Pai piano Eccomi Ok Appoggiati a me Dammi l'altra mano Sì Pronta? E chi lo sa Brava Balli benissimo Andiamo fuori Il sole sta sprendendo È una magnifica giornata Gli Highlander Stanno sicuramente Vincendo la coppia E d'ora in poi Tutto filerà liscio Come un olio Ci puoi scommettere Ecco brava Un passo dopo l'altro Sinistro Destro Vorrei portarti a casa Magari Ci vorrà bel tempo Ma un giorno Pareggeremo i conti Sì E la pagheranno cara Tutti quanti Un giorno Torneremo a casa Sandra Spero presto Davvero? Ti ho mai fatto Una promessa Che poi Non ho mantenuto Scusami Frank So che non è stato Facile Neanche per te Ma l'idea Di vivere Per il resto Della mia vita Qui in Sicilia Mi spaventava Ora sono felice Ma la più felice Di tutti Sarà Nancy E' sempre così Innamorata di Sean? Credo proprio di sì Ma non possono Continuare Noi dobbiamo Fare qualcosa Frank Se Nancy Venisse a sapere Che E chi glielo dirà? Che Io abbia Chietà di loro Non ti lascio in pace Finché non mi dici Quello che hai Senti Io ci sto male Qui in Sicilia Capito? Ma scusa Ora che stiamo tranquilli Cosa c'è che non va? C'è che non sopporto Che Nancy Stia seduta Al posto di mio padre Ma che te ne importa Di lei? Beh lasciami Se lui vuole così E Junior Anche lui Deve dipendere da lei Ma che dici? La verità Mio padre si è completamente rincoglionito Dietro a quella puttana È come una figlia per lui Io la odio La odio Signor Lamanna Signor Lamanna Venga presto Ma cosa? Cosa c'è? Che ti avrà successo? Venga a vedere Ma cos'è questa buzza? Albert Papà Che cos'è? Che è successo? È un avvertimento Vigliacchi Grazie a Dio stai bene Allora Va tutto bene? Non potrebbe andare meglio Però Hai notizie di Frank? Sì Ritorno in America Ah Lo sapremo Ero certo che sarebbe tornato Beh forse non vorrà perdersi La nascita del vostro bambino Ancora ce ne vuole Dorme lui Ma a volte mi fa il solletico Ah sì? Sì Vuol dire che arriva Sta arrivando Speriamo che non sia pazzo come te Senti che fai Senti una mossa Vincent Sei sempre l'ultimo Ma come sto correndo Allora Allora Senti che�� Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. È in regola come pochi, dovresti vedere come lavora. Vorrei averne cento di uomini così, te l'ho detto, è uno dei migliori acquisti che ho fatto. Beh, io non mi sono mai fidato di lui, è stato appiccicato alla della per anni e anni e come è possibile che adesso preferisci stare con te invece che con lui? Ma certo perché Frank è una sanguisuga, l'ha fatto morire di fame per anni mentre io lo pago tre volte tanto. Tu che cosa faresti, eh? Congratulazioni, Albert. Auguri, signore. Complimenti, Albert. Felicitazioni, signore. Congratulazioni, Ben. Grazie. Sono felice per te. Albert. Congratulazioni. Che piacere vederti. Albert, sei un ragazzo in gamba, hai trovato una donna incantevole. Felicitazioni. Anche a lei signora. Sono felice. Anch'io. Fini, sono felice. Cina. Ridicaci. Fini. Grazie. No, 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 no. Grazie. Grazie a tutti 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 Salute Grazie a tutti Passiamo in rassegna con l'esercito di tette che sta di là Grazie a tutti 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 Buongiorno Grazie a tutti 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 No Grazie a tutti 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 Buongiorno Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Io Grazie a tutti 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 Io controlli Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ogni 5 Grazie a tutti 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 Buonanotte Grazie a tutti No E a tutti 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 Lo so E a tutti Grazie a tutti E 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 a tutti Fred E a tutti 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 Sean E a tutti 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 Ti E a tutti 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 E tu E a tutti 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 E su E a tutti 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 E tu E a tutti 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 E tu E a tutti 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 E tu E a tutti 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 Tu E a tutti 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 No Non è E a tutti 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 Ok E a tutti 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 E se E a tutti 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 E tu E a tutti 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 Due E a tutti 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 con E a tutti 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 E tu E a tutti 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 E a tutti